Mister, pareggio all'ultimo secondo, all'ultimo respiro, non è una vittoria, però è un'emozione forte e forse oggi va bene così. Sì, la più bella di quest'anno, perché ovviamente pareggiare al 95esimo dà tanta energia e soddisfazione, anche perché la partita poteva prendere un'altra piega essendo stati in 10 dal 19esimo, credo 17esimo, 19esimo, quindi purtroppo sono successi però tanti episodi quest'anno dove siamo rimasti in 10, qualcuno giusto, qualcuno no, però l'importante è che la squadra ha reagito, l'abbiamo visto, non avremmo avuto ovviamente tantissime occasioni perché bisogna sfruttare quelle che ci capitano e quella che ci è capitata è stato un putiferio perché era proprio all'ultimo secondo, e quindi contento per i ragazzi perché hanno meritato ampiamente il pareggio, perché in 10 lottare così è una soddisfazione grande, significa che anche il gruppo si è compattato alla grande, l'ha dimostrato in questi parecchi mesi. All'inizio purtroppo non si conoscevano, non era così, ma adesso siamo compatti e siamo pronti per il rush finale. È un Charlins quindi che eventualmente pensa a dei playoff in Serie D? Certo, dai, noi cercheremo di fare più punti possibile come abbiamo fatto oggi. E purtroppo appena stati in 10 non abbiamo rischiato più di tanto, abbiamo cercato di tenere aperta la partita, ci siamo riusciti non concedendo niente, perché hanno tirato una punizione verso a 10 minuti dalla fine e poi non abbiamo concesso niente, sono stati bravissimi a ribattere colpo su colpo e aspettare il momento ideale che finalmente è arrivato allo scadere, però l'importante è che arrivasse. E sul rinnovo abbiamo sentito la notizia nella scorsa settimana e abbiamo visto anche l'esultanza oggi a Charlins, lei sta bene e si continua così quindi? Sì, mi ha fatto piacere questa proposta, l'ho colta perché abbiamo fatto secondo me un buon lavoro, ma anche per non avere sempre la fobia di star lì a rifare una squadra, a ricostruire eccetera. Siamo arrivati, erano in eccellenza, ci hanno ripescato il 20 di luglio, abbiamo fatto con giocatori che hanno voluto venire qua, quindi merito loro e merito del press che li ha convinti e sono venuti e stanno dimostrando di ritagliarsi, speriamo, un pezzo storico, di andare nei playoff, però l'importante è adesso che viviamo la giornata e pensiamo alla prossima partita con la Luparense. Grazie mille mister. Grazie a voi, grazie.